Buongiorno a Patrick Sabatier, direttore marketing internazionale di Equipe Hotel. Stiamo parlando della fiera internazionale più importante del ramo hotellerie. Da 50 anni, con cadenza biennale, si svolge a Parigi. Patrick, cos'è Equipe Hotel? Alors, Equipe Hotel est un salon. Equipe Hotel è un salone professionale che si svolge ogni 2 anni a Parigi, è la manifestazione più grande, tutto ciò che voi trovate in un albergo, in un ristorante è esposto a Equipe Hotel. Un hôtel ou un restaurant, nous le représentons sur Equipe Hotel. Quindi abbiamo una media di 111.000 visitatori, tutti professionali, quindi tutti operatori di settore, e 109.000 metri quadri di superficie espositiva su più piani, e 3.000 dei quali sono dedicati a una cosa che è esclusiva di Equipe Hotel, una esperienza vera e propria, un'immersione in ambienti alberghieri e ristorativi, lounge e bar ricreati proprio per non essere una fiera, ma essere già, per chi è albergatore o operatore, si rende conto di quello che può essere l'ambiente. Il salone si concentra sul design e sulla realizzazione degli spazi. Quello che Equipe Hotel vuole dare all'operatore è veramente un esempio concreto di come l'albergo deve essere consumato, deve essere vissuto ed utilizzato. Dunque Equipe Hotel ha lavorato con un board di designer e di architetti francesi che hanno avuto esperienze internazionali, e su questi 3.000 metri quadrati verranno concretamente visualizzati e presentati tutti i vari aspetti dell'albergo. Dunque si vedrà come si potrà realizzare una lobby di un albergo, fino all'outdoor, fino alla lounge, le camere, gli spazi di lavoro, per ricreare veramente un'esperienza visiva reale e per dare delle soluzioni concrete agli operatori che visiteranno questo spazio, che sarà sviluppato su 3.000 metri quadrati. Et c'est un... Dunque si tratterà di uno spazio molto importante, e questi designer, questi architetti con i quali noi abbiamo lavorato avranno selezionato presso gli stand degli espositori tutti quei prodotti e quelle attrezzature che potranno essere poi utilizzati dagli albergatori nei loro edifici, nelle loro strutture alberghiere. qui répondent aux nouveaux besoins de consommation. Et pour l'ensemble de nos visiteurs. Quello che è importante è, oltre a questa esposizione statica, l'aver creato una interattività, un'interazione tra i nostri visitatori e tutti questi designer, questi architetti con i quali noi abbiamo collaborato. Tutti i nostri visitatori potranno chiedere delle informazioni a questi nostri consulenti, che spiegheranno loro dove e come hanno preso le loro idee, che cosa li ha guidati nella loro scelta, affinché l'albergatore, l'operatore che viene a Equipe Hotel possa ripartire dalla fiera con delle risposte concrete e immediatamente utilizzabili nella loro struttura. Quindi, dottor Sabatier, possiamo concludere dicendo tendenze, idee e concretizzazione, quindi veramente un'offerta completa. Diciamo le date, quindi a questo punto dal 6 al 10 novembre 2016 l'edizione di quest'anno. Inoltre fate proprio un servizio anche per chi volesse recarsi tramite un'agenzia per quanto riguarda il viaggio, perché i visitatori, il 20%, arrivano davvero da tutti i paesi del mondo. Oui, nous nous adressons à l'ensemble des professionnels qui Equipe Hotel riceve effettivamente il 20% di visitatori internazionali, sono tutti operatori per la maggior parte provenienti dall'Europa, ma anche dai paesi del grande export, e lavoriamo con un'agenzia viaggio in Francia in grado di rispondere a tutte le esigenze dei visitatori, e organizziamo anche per questi visitatori, siano essi individuali o gruppi di operatori, innumerevoli servizi in fiera e anche al di fuori della fiera.